Sesto, ti chiedi la tua spada, e perché? O lui che è scinto delle sfoglie e regali, agli occhi tuoi cadde trafitto al suolo, ed ingannato dall'apparenza tu predestitito, e rallentulo, il colpo la vita a lui non tolse, il resto intendi, vieni! A colpo fatale, al finti ranna! Sesto, partir conviene, è già raccolto per usirti il senato, e non posso io di ferirvi condurti, ingrata, addio! Grazie a tutti!